This bag is incredible. We've had it now about a year and a half. Obviously there's a bit of wear and tear. I have spent the day at the beach. It's been about 30 degrees. I packed it at 1 o'clock this afternoon. It's now 20 past 10. I filled it with ice in the bottom and there is still ice inside it, which is fantastic. It's honestly, cannot recommend. There's so many cool little features. I love the little bottle opener. But yeah, the fact that there is still ice inside after however many hours of it sitting in the sun, incredible. Cannot recommend it enough. If you're thinking of getting a backpack, a cool backpack, then this is the one to go for. Questo è lo zaino che mi è appena arrivato, scartato e preso. Adesso sto girando un video, le condizioni dell'interno. Cosa ho trovato all'interno? Residui di cibo, 3 cannucce per bevande. Oltre alle cannucce all'interno c'erano anche 2 forchette, di cui una mi è caduta adesso, questa la rimettiamo qua e sarà riconsegnato tutto quanto ad Amazon. Nel contesto lo zaino potrebbe anche rispettare la qualità del prodotto, anzi niente da dire. L'unica pecca è che purtroppo ci è arrivato usato e non so perché. Grazie di tutto. Nuova, usata 5 o 6 volte, già rotta la zip. Muy buena de calidad.